Anche Fedez è caduto nella trappola di Belen, ordita con somma bravura dalla sugar l'argentina sui social, dove continua il diario di viaggio della sua interminabile vacanza ad Ibiza, in compagnia di Santiago, della famiglia e di tanti corteggiatori. Tra questi anche il rapper milanese, che alla stregua dei suoi followers, non ha resistito a commentare una foto parecchio provocante che la bella Rodriguez ha pubblicato su Instagram. Distesa su un lettino e in bichini strimentito, Belen scrive «Vorrei ma non posto, va bene posto», citando la hit dell'estate di Fedez e Jax. Oltre mille i commenti sotto allo scatto che mette in risalto il suo perfetto lato B, le forme mozzafiato e il fascino caliente che abbiamo imparato a conoscere ormai da anni. Il giudice di X-Factor, divertito per la citazione ed evidentemente interessato, lo ha condiviso sul suo profilo aggiungendo tra i commenti qualche verso della canzone riadattata per la situazione, che poi sullo schermo piatto non vedo quanto è rotondo ha scritto, cambiando l'ultimo termine che nel testo è profondo. Chissà che ne pensa Tiger Lily degli apprezzamenti che il suo fidanzato ha rivolto alla Rodriguez e soprattutto vediamo cosa risponderà Belen.